Poteva non essere qui con noi questa sera al centro commerciale Jumbo Trento la Ducenta in un contesto fantastico dove si parla di bellezza, di moda, di comicità Poteva mancare Tony Fee, potevi mancare? No, non per la comicità ma per la bellezza Io quello mi riferivo Perché i comici non ci sta niente proprio Ma di bellezza Di bellezza ce n'è tanta ragazze No, no, scusate, è partita la lingua, è partita la lingua Dino Piacetti, un grande amico, facciamoci una pasta, tutti quanti a casa No, lascialo, lascialo stare Io intanto voglio complimentarmi con te e con tutti i tuoi amici Come in Sud che per me è diventato un punto di riferimento Per la comicità non solo campana ma nazionale Per fortuna sì, sì, siamo stati a Milano, a Roma E tanto ha successo anche lì Grazie Italia, grazie veramente E questa sera qui al centro commerciale Jumbo Tantissime persone, bambini, famiglia che te stanno aspettando No, non vedo l'ora di uscire ragazzi Non vedo l'ora, veramente Il pubblico è calorosissima Tony Figo, ciao ragazzi Sandy Ehi, c'è Sandy C'è Sandy Ehi, Sandy Non c'è il gradino Non ci sta Ah, scusa Ehi, Sandy Sandy Ehi, ma ci senti? Valla con te Eh no, guarda in giro così Ehi, baby, mi chiedevo con chi vai al ballo di fine anno Che c'è? Valla dentro in faccia Cosa? Valla con Doso E quindi? Doso, te lo cric Ma non vuoi finire o no?